Oggi andiamo a fare shopping insieme, non vedo l'ora di andare in questo centro commerciale perché è da un po' di tempo che non ci vado ma soprattutto non ci sono mai andata da sola in macchina, quindi nuovo giorno, nuova strada Comunque anche oggi dovrò prendere la famosissima autostrada però col fatto che l'ho già presa per andare a Milano, anche se questa è in un'altra direzione, comunque devo dire che sono più tranquilla Ok, arriva il solito momento di doversi immettere, che è l'unica parte dove mi devo un po' concentrare Ok, ci siamo Questa volta è stato un po' più a rilento ma alla fine mi sono buttata Qui c'è una mega rotonda che odio perché è una rotonda a due corsie E adesso devo anche capire quando uscire, non qua, ma alla prossima Ok, io le prezze le sto mettendo, ci siamo Toppo! In lontananza Si va a fare shopping! Voglio comprare il lip gloss di Kisoo Iniziamo da Tiger Oddio, questa collezione Sono carinissimi Voglio farti un regalo Qualcosa di... Dolce Qualcosa di raro Ci sono tutte le cose con le fragoline Per una festa Anche i cuscini Con le fragole Vediamo Stupendo Mi hai convinta Il nostro compleanno è a luglio Esatto Possiamo iniziare a prenderli Lo terrei così Io da Tiger prendo sempre i bigliettini d'auguri Questo Questo per il compleanno di Luciano Ma questo per il compleanno di Federico Questa linea è stupenda Peccato che non mi serva proprio niente Ciao, grazie Siamo da Nespresso Vediamo se c'è qualche gusto nuovo Io voglio queste solo perché sono rosa Non so neanche che gusto sono Ed ecco qua Grazie Shopping! Sephora è il motivo per cui siamo venuti qua Quindi adesso andiamo lì Eccoci E questo è Il mio siero preferito Era introvabile Finalmente l'hanno rimesso Già che ci sono Prendo anche la maschera Shopping fatto Adesso andiamo a casa di Luciano Altra strada nuova Perché adesso dal centro commerciale Devo andare appunto A casa di Luciano E ci troviamo direttamente là da lui Ciao Amore mio Mi sei venuta a prendere la macchina? Ciao Questi sono tutti gli acquisti Ma vi faccio un TikTok separato Con lo shopping mio di Luciano Dov'è il giochino? Sei pronta? Guardala Qui intanto si prepara la cena Pasta fredda Bellissima Con i pomodori tricolore E viva l'Italia Wow Buon appetito Buon appetito